www.fantastico.com il parco dei divertimenti c'è un'altra strada e qua c'è l'incrocio degli altri sentieri se non sbaglio per riguardo devo andare esplicami parlami siamo arrivati? non credo hai ragazzi hai ragazzi di qua hai ragazzi hai hai ragazzi in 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 sono venuti da qua ecco qua che c'era una traccia di sentiero un po' di pavimenta cristo santo per andare a fare monti, non è mai strana idea bello qua, parte la parte iniziale che è abbastanza rostica in salita, un po' bisogna andare anche a piovanti se ne siamo ancora in salita, le chilevano, ci sono talmente altre che non riesci a pedalare sbatti dappertutto a tutti il corrispino a l'acqua e per andare non si siete papierosi un po' bisogno si è stato di considerazione sollevano iniziamo un po' bisogno Grazie a tutti Prima di farlo in questo modo, almeno il mountain bike. No, eh no, qua non, col cacchio che passi qua. Ok, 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 ok. Mi sono anche sbilanziato troppo di qua. Qua, qua, qua. Qua, qua. Qua, qua. Qua, qua. Qua, qua. Qui saranno passati vent'anni, ma... E infatti sì, vivo. Qua, qua. Questo è proprio un sentiero da montagna, non è un sentiero da bicicletta. Qua, qua. Qua, qua. Qua, qua. Mi siamo già aperti. Le bonche legnate che ho preso via sui cerchi. Qua, qua. Qua, qua. Qua, qua. Qua, qua. Qua, qua. Qua, qua. Stiamo saltando le capsule dei denti con tutti questi colpi. Piano, perché io non sono abituato a queste cose da... ... Di, betrayal, accanponale. Puoi Michigan. Qua, qua. Hai, qua. Isn't it so sweet? Oh che f***, oh no Oh che f*** Eh, no Cavolo, dove c gdy sono finito? Siamo vicini alla strada comunque Ah ah calma Cresto un crambo, abituato a tenere questa posizione a lungo. Stiamo già sulla strada, non finisce questo, ma no e ancora va di là e va, se mi sbaglio salta questa parte e va su. Allora proviamo a scendere la. Ecco qua un segno, eh non si vede abbastanza. La mia povera bicicletta sta perdendo viti da perduto. La mia povera bicicletta sta perdendo. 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 Ehi, che salto! Ho visto la roba che non finisco in strada. Eccoci qua. Fata!